I disca la canzone la nasa Napoli e certa menga minga titi tort su riente mergellina tutti i popoli e a raccantame mi un default mi speri che si offenderà nessun se parlo un cicina anche di oh mia bella Madonnina, che te brille de lontan, ti t'adore piscinina, ti te domine et milà, sotto ti se vif la vita, se sta mai qui mani in man, cantente giuntan de Napoli semer. Ma per venire anche a Milan. Adesso la canzone di Roma magica venire al cupolone di canti. Se sbatte in join del teve roba tragica esagerem e par un cicinì. Sperem che venga minga la mania de metes a cantà Molano mi. Oh mia bella Madonnina, che te brille de lontan, ti t'adore piscinina, ti te domine et mina, sota ti se vif la vita, se sta mai qui mani in man, cantentic. Lontan de Napoli semer, ma pe venia anch'i a Milà. Si veni senza paura, non ve slungarem la man. Tutto il mulla è un gran paese senza d'accordo, ma Milano è un gran buonasera a tutti. L'artista al tempo del corona sceglie di tenervi compagnia con questo pezzo perché ho sentito dire al telegiornale che è una lingua che non parla quasi mai, quasi più nessuno. Ed è vero, effettivamente il dialetto lombardo si è perso per tutta una serie di ragioni. E così ho pensato di cantarvi questa canzone bellissima di Giovanni Danzi, che riporta un po' a una Lombardia delle origini. E andando a studiare la storia lombarda si scoprono davvero tante cose. Ad esempio, quando nel 1160 i soldati tedeschi al comando di Federico Barbarossa e gli alleati di Federico Barbarossa, italiani, devastarono Milano, distruggendo addirittura il campanile, facendolo rovinare sul Duomo, ecco, Milano nonostante tutto seppe risorgere più forte di prima. La Lombardia che è sopravvissuta alla peste di Manzoniana Memoria, La Lombardia, il cui popolo ha addirittura affrontato le cannonate di Bava Beccaris. Una Lombardia sopravvissuta anche a 20 anni di fascismo, 2 anni di nazismo e alle bombe alleate, per ricostruirsi più forte di prima, in un capoluogo come Milano che è divenuta la capitale economica della nostra nazione. Ecco, la scelta del dialetto non è una scelta campanilistica, tutt'altro. Perché dialetto non significa campanilismo, anzi, significa cultura. E quindi ho scelto di tenervi compagnia appunto con questo pezzo, perché del resto io artista di teatro canzone non posso che essere legato alla Lombardia. Una Lombardia
dei fratelli Verri, ma anche una Lombardia dei Nanni Svampa, dei Gufi, di Enzo Iannacci, di Giorgio Gaber, i fondatori di questo stile in Italia. Ecco, tornerò a tenervi compagnia nei prossimi giorni, vi saluto con affetto e l'artista ai tempi del coronavirus non si ferma.